mio canale YouTube. Oggi andremo a vedere Joshua, un tradizionale arrangiato dal grande Franco Morone. È contenuto nel libro Easy Fingerstyle Songs Acoustic Guitar Collection. Se volete acquistare tablatura o spartito fate riferimento al link sotto in descrizione. Il brano si presenta in tonalità di La minore, ha un BPM di circa 125, il capotasto in seconda posizione e ha una datura swing. La tecnica utilizzata per arrangiare questo brano è quella del basso alternato. Che però vede alcune note stoppate, come queste, che ho appena fatto, e alcune libere. Tutto questo viene fatto per creare una ritmica abbastanza interessante all'orecchio. Come vengono stoppate queste note? Le note, quelle a vuoto, ovvero tipo il Mi, si possono stoppare o con il mignolo della mano sinistra oppure anche con, diciamo, la mano destra, eseguendo un movimento col palmo della mano. Quelle invece premute basterà alzare la mano che sostiene l'accordo. In questo modo, in modo da stoppare le note. Le prime tre battute vede appunto un basso alternato sul La minore. Quindi nella quarta battuta invece vi sono una serie di bassi, cioè La, Mi, Fa diesis, Sol diesis. Chiaramente teniamo presente che c'è il capotasto, quindi le note sarebbero diverse, però non le caviamo così per questione di comodità. Quindi La, Mi, Fa diesis, Sol diesis. Queste sono lasciate libere. E poi si entra nella melodia. Quinta battuta, vi è l'entrata della melodia, che viene sorretta dal basso alternato di La minore, ovvero La e Mi e Mi. Melodia che è la seguente. La difficoltà è proprio nell'alternare indice e medio della mano destra sulla stessa corda. Quindi, facendola piano, sesta battuta,
Quindi la melodia è, la nota di Mi è stoppata, se andate un po' più forte rimane sempre in La minore, quindi sempre col basso alternato. Quindi, settima battuta invece, vediamo l'accordo di Si semidiminuito, preso in questa posizione, è per metà il Mi settima. Quindi semidiminuito con seguito dalla nota di Si e il basso alternato. Poi cambio sul Mi settima, prima l'accordo e poi il basso e il basso alternato. Quindi ottava battuta si ritorna nella minore. Quindi La e Mi. Poi Do e La, basso alternato, Mi e basso di Mi. Re, Do, pull off sul Si. Questo basso potete stopparlo oppure lasciarlo andare. È più corretto lasciarlo andare. Nona battuta è come la quinta, quindi riprende la melodia. La decima battuta è simile alla sesta con una variazione, ovvero questa. Quindi la parte iniziale è uguale, stoppata, basso, e poi sempre sulla minore si prende insieme Do, Re, quindi undicesima battuta, quindi col basso alternato sulla minore, passaggio, quindi Fa diesis e Do, Sol diesis e Si. Questa è la dodicesima. Arrivata alla tredicesima, quindi basso alternato di La minore, basso di Mi e poi con il Mi sulla quarta corda del secondo tasto le due note di Mi insieme, il cantino insieme. Quindi quattordicesima. Allora, nota al settimo tasto prima corda col basso di La, pull off, si ritorna sul La minore, Mi e Do insieme col Mi, queste tre note, seguito dal Mi. Poi basso di La e Mi a vuoto e accordo di La minore. Quindi quindicesima battuta, ovvero Si semidiminuito e Mi settima. Quindi ovvero Si semidiminuito, nota di Si, basso
di Fa, Mi e basso di Mi, accordo di Mi, quindi sedicesima battuta è come la quattordicesima, la diciassettesima battuta è simile alla quindicesima, ma manca il Si dopo l'accordo di Si mi diminuito. C'è subito il basso alternato. Mi, Mi. La diciottesima battuta è uguale alla sedicesima e quattordicesima. Diciannovesima, ovvero non si mette più il basso di Mi, ma si mette una Ameron tra il Do e il Re. Quindi la ventesima, ovvero quindi Mi, Mi, insieme all'inizio e poi Mi. Mi e Re insieme, poi basso di Fa diesis col Do, basso di Sol diesis col Si e si entra nella ventunesima dove si risolve sulla minore. Quindi ventunesima, poi ventiduesima, dopodiché il brano ripete nuovamente da tutto nuovo dall'inizio e arrivati a si chiude per 3 volte e viene chiuso poi con La minore sesta. Praticamente si prende La, Mi, si suona il Sol a vuoto, indice sul Do, seconda corda, primo tasto, e anulare sul Fa diesis. Siamo giunti alla fine di questo tutorial. Se vi è piaciuto e ritenete che vi sia stato utile, non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale. Ciao e alla prossima!